trentesimo anniversario della capcom presenta il presidente duma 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 super baby contro i gatti che il compagno non si ci sampini del confus sente il suo ronfone uppercut raper maximo presiden this is the real pvp guys you can stab the presiden suerte vengerous presiden boom baby i want you uuuh sbaaaaaaa oh oh